dove morirò nella casa che abiterò c'è un gazebo contornato di rose rosse da lì vedi il mare in inverno tumultuoso e grigiastro che invade di salsedine tutto c'è un gabbiano lontano cerca nidi più caldi dove fare famiglia c'è anche un tiepido sole che rischiara quel cielo tutto appare un po in moto guardo l'alba o il tramonto e mi sento irreale scrivo versi seduta dietro un vetro a godere di voci lontane e diverse c'è la pace e la voglia di ricominciare